Padre, sono tuo figlio, vorrei dimenticare le tue parole, spine dolorose nel labirinto del tempo, tra i sentieri profondi della mia sepolta memoria, tu che hai scavato solchi sanguinanti di lacrime violate. Padre, sono tuo figlio, vorrei dimenticare le tue mani, fanali impazziti, arroganti, soffocanti, impastati da rughe, urlo e rabbia profonda, tu, tu che hai sfigurato l'ultima speranza tra i confini del ricordo. Padre, sono tuo figlio, vorrei dimenticare il tuo sguardo di ghiaccio, l'ama tagliente sgretolante del mio sorriso, impigliato tra la mia pelle tormentata dai rimpianti, tu che hai riempito di buio e tuoni devastanti, i binari della mia anima, urlante d'affetto. Padre, ora sono un padre, passeggero tra le onde che sfiorano le nuvole, vittima della sorte, pronto ad inseguire l'orizzonte, sudore del triste vento, presto sarà il mio sguardo. No, non ho più voglia di odiarti, oltre il buio della notte, seppellisco per sempre il passato, ma tu, se puoi, quando vedrai spuntare la mia impronta luccitante tra le stelle parlanti d'agosto, oasi del mio ultimo esilio, tieni stretta la mano del mio amato figlio e quando la mia assenza si farà più grave, nel vuoto del silenzio pronuncia il mio nome e chiedimi ti perdono se puoi, io ti ho già perdonato.